volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Prendo le distanze da me perché non voglio avere niente a cui spartire. Va ora in onda Auto da Fè. Un mondo senza testa. Una testa senza mondo. Un mondo in testa. Stesso con la chiave in tasca invoco libertà, ma per adesso so che questa cella resterà sprangata a triplice mandato. Buongiorno a tutti coloro che sono all'ascolto di Radio Libertà, un'altra puntata di Auto da Fè. Vi consiglio caldamente l'ascolto di questa puntata, anzi anche la visione sulla app oppure sul canale 252 del Digitale Terrestre. È una chiacchierata a tutto tondo con l'ex sostituto procuratore della Procura Generale di Milano, il magistrato Kuno Jakob Tarfusser, che è uno dei pochi magistrati in Italia non appartenenti a correnti, o forse uno di quelli che comunque, tra quelli che hanno raggiunto posizioni apicali, non è iscritto a correnti. È stato vicepresidente della Corte Penale Internazionale, procuratore a Bolzano, introduttore in Italia di un modello di efficienza nella gestione degli uffici giudiziari, che avrebbe potuto fare scuola, ma non lo ha fatto in questo splendido paese. In ogni caso, si parte dal fatto che il Tribunale, la Corte d'Appello di Brescia, ha rigettato l'istanza di revisione del processo per la strage di Erba che il dottor Tarfusser aveva presentato, e da lì si parla più in senso ampio di giustizia, di verità, di correnti della magistratura e di un certo modo di affrontare le questioni giudiziarie e il tema enorme, grande della giustizia con la G maiuscola, come avrete modo di ascoltare tra pochissimo. Buon ascolto dunque e una buona mattina a tutti. Auto da Fè su Radio Libertà, siamo in collegamento quest'oggi con il dottor Kuno Tarfusser, già procuratore della Repubblica a Bolzano, vicepresidente della Corte Penale Internazionale, da ultimo sostituto procuratore generale a Milano e estensore di una delle richieste e delle istanze di revisione in relazione alla vicenda della strage di Erba, di cui torniamo a parlare. E io ringrazio il dottor Tarfusser per essere qui con noi. Grazie, dottore. Grazie a lei e buonasera, buon pomeriggio. Allora, partiamo da una sentenza che è stata depositata in cancelleria in data 7 ottobre scorso. La Corte d'Appello di Brescia, seconda sezione penale, nella causa penale trattata con il rito dibattimentale, ha pronunciato una sentenza nei confronti di Olindo Romano e Rosa Angela Bazzi. Allora, intanto, prima di arrivare al punto che la riguarda direttamente, dottor Tarfusser, io volevo chiederle, primo, se ha letto questa sentenza con cui in sostanza la Corte d'Appello di Brescia rigetta le 3 istanze di revisione del processo per la cosiddetta strage di Erba, compresa la sua ovviamente, e se si è trattato, a suo giudizio, glielo chiedo in senso tecnico perché ne abbiamo parlato con l'avvocato Schembri qualche giorno fa, se si è trattato di un rito dibattimentale o se questa è una formula standard, perché di dibattimento noi ne abbiamo visto poco da giornalisti, da spettatori. Allora, alla prima domanda, se ho letto la sentenza, devo dire che ho iniziato a leggerla, poi a un certo punto ero talmente... adesso devo trovare la parola giusta, l'aggettivo giusto, ero talmente... che mi dia un aggettivo. Quello che mi viene in mente è schifato, ma ovviamente non si può dire così, che a un certo punto ho smesso perché mi faceva troppo arrabbiare rispetto al mio senso di giustizia. Io credo che con questa sentenza i giudici di Brescia abbiano un po' abdicato al loro ruolo, o come si direbbe parlando bene, forbiti, al core business di un giudice, quello della ricerca della verità e quella della cultura del dubbio alla ricerca della verità. Nel senso, dichiarando inammissibile, chiudendo anzi sbattendo le porte in faccia a chi ha ritenuto di offrire degli elementi, dei gravissimi elementi di dubbio, hanno semplicemente sbattuto la porta in faccia, quindi dichiarando inammissibile
qualcosa che avevano già dichiarato ammissibile, peraltro, no? Perché nel momento in cui si arriva a quello che alla decisione o al decreto di citazione del giudizio del gennaio, o il decreto di giudizio del gennaio è stato preceduto da una interna al collegio dichiarazione di ammissibilità, perché sennò avrebbero immediatamente dichiarato inammissibile una, due o tutte e tre le richieste di revisione. Invece non l'hanno fatto, hanno aperto il procedimento attraverso la citazione del giudizio, Sì. dibattimento che non c'è mai stato. Ecco, questo è il punto che mi interessava capire. Ecco, Si può parlare di dibattimento in questo caso? ma a mio parere no. Perché la il sentenza parla di inesito al dibattimento, ma il No, dibattimento? sì, ma il dibattimento presuppone un qualcosa di più che non una discussione tecnica da parte delle parti, no? Quindi pubblico ministero e difesa. Il dibattimento presuppone qualcosa di ulteriore, cioè hanno dichiarato inammissibile le richieste di revisione all'esito del dibattimento. Ora, io penso e credo che ci siano spazi estremamente rilevanti e grandi per un ricorso per Cassazione, perché quello che è stato fatto a Brescia io ritengo che sia né carne né pesce. In che senso né carne né pesce, Sì, dottor Tartus? sì, perché o tu dichiari inammissibile. No, perché la Corte No, argomenta. no, Prego. sì, no, io sostengo che allora faccio questa premessa di fondo. La materia è estremamente fluida, nel senso che la revisione, quindi le richieste di revisione, quindi le revisioni è una cosa talmente straordinaria, no? Tant'è che si parla di un mezzo di punizione straordinario, che il codice non è che minuziosamente, come per il primo grado, l'appello e la Cassazione, non è che minuziosamente disciplina il procedimento. Il procedimento di revisione si rifà un po' in parte al procedimento di primo grado per quanto concerne l'ammissione delle prove e al rito di appello, perché evidentemente siamo davanti alla Corte d'Appello, quindi è un miscuglio. Ora ci siamo chiesti, io mi sono chiesto, ma anche i difensori si sono chiesti, sin da quando è stato aperto il procedimento, no? Sì, Adesso non sì. ricordo, credo a maggio forse, in che fase siamo? Perché Sì. c'è stata solo una sorta di discussione da parte delle parti senza che siano state ammesse delle prove. Quindi una sorta di un procedimento estremamente ibrido, che non si è bene capito cosa fosse. Certo è che di fatto la Corte ha ritenuto che si sia svolto un dibattimento, tant'è che è uscita con una sentenza e non con un'ordinanza di inammissibilità. Però dibattimento che in realtà non c'è mai stato, no? Perché il dibattimento presuppone, specialmente nella revisione, l'assunzione delle prove. La Corte poi, nell'ambito delle 80 pagine di motivazione, è entrata nel merito delle prove, che però non sono mai state assunte. Quindi diciamo una cosa abbastanza incomprensibile, che sicuramente sarà oggetto Ecco, lei Cassazione. ravvisa dei precedenti a una situazione di questo tipo, o è un unicum nella sua esperienza? Questo tipo di giudizio di revisione, anche perché la Corte argomenta dicendo, io lo dico da profano ovviamente, quindi e da cittadino normale per come l'ho capita io, la Corte dice sì è vero, però noi possiamo dichiarare l'inammissibilità in qualunque momento e fase del giudizio. Certo, può essere, però a un certo punto l'inammissibilità la dichiari perché la prova, cioè o tu la dichiari in via preliminare o tu apri il dibattimento. Se apri il dibattimento devi assumere gli elementi di prova. Devi assumere degli elementi di prova che poi puoi dichiarare non sufficienti, non nuove, e quindi dichiararlo inammissibile con sentenza successiva. Cioè io la vedo così. Sì. Quello che ha fatto la Corte di Brescia è una roba abbastanza intermedia rispetto a
a queste due posizioni. Ecco, uno leggendo la sentenza potrebbe arguire, se non ha seguito le 3 udienze, che sia stato fatto un processo vero e proprio, cioè che gli elementi di prova siano stati acquisiti, che i testimoni siano stati sentiti e che siano state poi rigettate alla fine di un procedimento vero e proprio, cosa che non c'è stata, però forse qui sta l'unicum di questa vicenda, no? Allora, io le confesso che prima mi ha chiesto se ho letto la sentenza. Sì. Io sono arrivato fino a pagina 23. Quella che la riguarda più o meno. No, anche un po' dopo, anche un po' dopo, ma sono arrivato fino a pagina 23 e poi ho smesso. Ho smesso nel senso che l'ho letta solo di traverso, non del dettaglio. Perché mi sono fermato? Perché a pagina 23, in fondo, adesso dico 23, ma sono abbastanza sicuro, forse 22, sì. dice, la sentenza dice che la difesa ha offerto, ha chiesto l'ammissione di alcuni testimoni sulla base di interviste che queste persone hanno reso a giornali, a testate giornalistiche e televisive. E poi dice, ma questi non sono testimoni, perché potrebbero essere stati influenzati, potrebbero non aver detto la verità, non avevano, essendo intervistati, nessun dovere di dire il vero, tutte cose giuste. Il problema è che proprio per questo sono stati offerti alla Corte, perché li sentisse la Corte, perché diventassero prove, perché la Corte avesse modo di valutare la loro autenticità, sincerità, veridicità nel contesto probatorio complessivo. Allora io dico, cioè, tu Corte hai abdicato al tuo dovere di accertare la verità, perché questo è il tuo dovere, cioè ti vengono offerte delle prove che possono, poi valuterà la Corte se sono in grado o meno di inficiare il quadro probatorio che è emerso dai 3 gradi di giudizio, se e quanto inficiano le prove che sono emerse dai 3 gradi di giudizio, ma tu non puoi dire io non le sento perché queste probabilmente sono state prove, perché le prove non hanno, o queste non sono prove. Per questo io te le offro, certo, perché tu quelle dichiarazioni le faccia diventare prova e poi le valuti. E allora mi sono detto, io è inutile che vado avanti a leggere, a farmi il sangue amaro, perché adesso sono in pensione, veramente non ho più nessuna voglia di battermi contro questi mulini a vento, contro questa negazione della volontà di accertare la verità. Io dico, ho sostenuto in una cosa che ho scritto ma poi non ho diffuso, ho detto che questi in qualche modo attraverso la giurisprudenza la Corte vuole inserire nell'ordinamento, lo dico un po' è paradossale, il dogma dell'infallibilità del giudice, cioè è questo dopo l'irresponsabilità adesso arriva l'infallibilità, no? Quindi per me, devo dire, è troppo, perché io ho fatto 40 anni questo mestiere, credo di aver sempre cercato di arrivare, per quanto mi era possibile, e con onestà intellettuale, alla verità, o avvicinavo il più possibile alla verità storica, coltivando comunque sempre la cultura del dubbio, perché questo... E questo in questa sentenza mi viene a mancare, ma non solo in questa sentenza, ultimamente ne ho viste di tutti i colori. Quindi in qualche modo sono andato in pensione 2 mesi fa e uscendo in quei giorni in cui mi si avvicinava la pensione, in qualche modo tra me e me ho coniato questo ossimoro, cioè di essere dispiaciuto, di essere contento di andare in pensione. Cioè io sono dispiaciuto di andare in pensione, però sono contento per come si è sviluppato la giurisdizione, per come io
l'ho vista nei 5 anni dopo il mio rientro in ruolo. Credo che si chiami sinestesia in retorica, no? Comunque, Può diciamo, essere. essere dispiaciciuto di essere contento la dice tutta. Comunque è molto chiaro, diciamo, al di là della definizione della retorica ufficiale. Comunque, dottor Tarfuster, questa è anche una liquidazione fenomenale, il passaggio che lei ha citato e che si trova esattamente a pagina, aveva ricordato bene, 22/23. Sì, sì. Il passaggio in questione della sentenza è anche una liquidazione fenomenale del mestiere giornalistico, per cui se un giornalista raccoglie degli elementi di prova possibili, teorici o comunque dei fatti, perché alla fine qui io noto una certa allergia a far entrare determinati fatti nel processo, che poi vengano catalogati come prove o rifiutati è un altro discorso, ma qui fa fatica a arrivare il fatto in sé in un procedimento. Comunque, se il giornalista raccoglie un fatto o comunque un elemento di prova, non esiste perché l'ha fatto da giornalista. Questo mi sembra una liquidazione del mestiere di giornalista che peraltro, diciamo, non ha causato alcuna presa di posizione da parte dell'ordine dei giornalisti, della federazione della stampa. L'abbiamo digerita tranquillissimamente. Quindi Ormai è tutto fluido. Un collega mi diceva, però se vale anche il reciproco, il primo che mi querela per diffamazione gli dico che non esiste il reato perché è stato scritto su un giornale o in TV, no? Sì, no, ma perché poi la cosa assurda è che ci sono milioni di sentenze che acquisiscono interviste giornalistiche per poi sulla base delle quali poi sviluppano i processi. Ecco, io ho trovato particolarmente interessante un passaggio della sentenza, proprio pagina 23. Se un elemento viene raccolto da un giornalista, è raccolto in un contesto privo della sacralità propria del processo. Appunto. Però mi viene da dire che la sacralità del processo in questo caso dove sta se non è stato fatto un processo? Appunto, per questo dico, ho detto questo, cioè la sacralità del processo vuol dire che tu, quella persona che è stata intervistata, la devi sentire nella sacralità del processo. Appunto. Laddove la parola sacralità è già indicando per sacralità il processo, è già sacrilego di per sé, devo dire. E qui siamo però in un cortocircuito, perché se a processo Sì. non ci arriva niente, dove sta la sacralità del No, processo? ma infatti. Se lei è arrivato... Poi c'è un altro punto che io trovo veramente aberrante. Riguarda Frigerio. Sì. A un certo punto, adesso io qui non so la pagina perché l'ho letta abbastanza superficialmente, però credo che a un certo punto dicono, però lui in dibattimento ha detto quello che ha detto e siccome la prova si forma a dibattimento, quello che vale è quello che ha detto in dibattimento, punto. Tutto il resto chi se ne frega sostanzialmente. Adesso ovviamente banalizzo. Sì, è quello. Ora, ci sono normalmente quando in un'indagine una persona viene o arrestata o sentita come testimone e fa delle dichiarazioni al pubblico ministero piuttosto che alla polizia giudiziaria come testimone o come imputato. Poi si arriva 2 o 3 anni dopo al dibattimento, o un anno dopo, chi se ne è lo stesso, quanto tempo, comunque si arriva al dibattimento in un momento successivo e questa persona o l'imputato prima o il testimone dichiara il contrario, dichiara una cosa diversa da quello che ha detto in sede di indagine. Ci sono una miriade di sentenze che dicono: è vero, pur avendo formandosi il processo, cioè la prova in dibattimento, è vero che in dibattimento ha detto così, però noi crediamo più a quello che ha detto in sede di indagine perché lì quello che ha detto era più vivido, era più spontaneo, non era ancora inquinato dalla conoscenza degli atti e quindi privilegiamo quello che ha detto in sede di indagine sotto il profilo dell'autenticità. Qui hanno completamente ribaltato questo che è una cosa del tutto normale rispetto ai processi e qui hanno ribaltato questo concetto che credo che sia la prima volta che si crede di più a qualcosa che una persona ha detto un anno dopo contraddicendosi in dibattimento rispetto a quello che ha detto
certamente non inficiato o influenzato da terze persone in sede di indagine, e mi riferisco evidentemente Sì. al primo esame del Friggero da parte del pubblico ministero e anche al secondo, diciamo, virgolette, interrogatorio da parte del maresciallo, quando gli ha suggerito, Il ha nome di Olindo. iniziato il suggerimento in nome di Olindo. Ecco, poi magari ci torniamo perché era uno dei punti della sua istanza di revisione. A proposito della quale, se lei è arrivato, dottor Tarfus, alla pagina 23, sicuramente è arrivato a pagina 20, laddove la Corte di Brescia scrive, io le cito una frase e poi le lascio fare un commento, no? Poi mano a mano leggiamo il passaggio che la riguarda. Si scrive appunto da parte della Corte d'Appello di Brescia che la richiesta del dottor Tarfusser, invero, prima ancora che carente sotto il profilo della novità della prova, è inammissibile per difetto di legittimazione del proponente. Quindi due cose. Lei non ha portato novità, diciamo così, e non poteva neanche portarle perché era non legittimato a fare la richiesta di revisione. Allora, siccome cronologicamente arriva prima Sì. la mia legittimazione, Certo, no? sì, certo. Allora, dice la Corte: io non sono legittimato. Quindi cosa fa la Corte? La Corte privilegia e dà più forza normativa, diciamo, tanto per far capire a chi ascolta, più forza normativa a un regolamento interno alla procura, cioè una distribuzione del lavoro, quello che io chiamo, per far capire meglio, il regolamento condominiale, Ecco. quello che equivale al Sì. regolamento No, condominiale. ecco, mi consenta di interromperla solo un attimo per chiarezza verso chi ci sta ascoltando. No? I giudici scrivono letteralmente: la richiesta di revisione è stata formulata da un sostituto procuratore generale, cioè lei, privo di delega relativamente alla materia delle revisioni, che è riservata all'avvocato generale, secondo quello che lei chiama il regolamento condominiale, cioè il documento organizzativo dell'ufficio. E quindi lei non era assegnatario del fascicolo. E poi ha depositato in cancelleria del procuratore generale la sua richiesta. Il procuratore generale, poi andiamo avanti, però fermiamoci qui. Insomma, lei non aveva la delega in materia di revisione e non era assegnatario del fascicolo. Adesso qui la questione diventa molto, molto tecnico-giuridica. Sì. Io ritengo, ma non ritengo, sono sicuro, che quello che ho fatto io non possa in alcun modo essere soggetto a una delega. Cioè quello che ho fatto io non può essere oggetto di regolamento. Perché questo? Adesso cerco di banalizzare al massimo. Sì. Io inizio a studiare un processo vecchio e lo faccio fuori dall'orario di lavoro, lo faccio di notte, lo faccio di domenica, lo faccio quando voglio io, senza che questo interferisca in alcun modo sul mio lavoro ordinario. Okay? Allora, è come se io, anziché studiare un vecchio fascicolo, andassi a fare jogging, perché io faccio il mio lavoro, poi mi metto a studiare un vecchio fascicolo. Io faccio il mio lavoro e vado a fare jogging. Ora, io per andare a fare jogging non devo chiedere il permesso a nessuno, credo. Per studiare un vecchio fascicolo, che potrebbe anche essere leggere un libro, potrebbe essere mille cose, andare fuori a cena con gli amici, non è che devo chiedere permesso a qualcuno, giusto? Non ho bisogno di essere autorizzato o delegato. No. Quindi io faccio una cosa, studiare un vecchio processo, nell'ambito della mia attività di privato cittadino, ovviamente che ha un po' di conoscenza del diritto. A un certo punto, nello studio di questi atti, io comincio a scrivere un qualcosa che butto giù dei pensieri, perché la cosa, quello studio, questo fascicolo, non mi pare, o mi pare ci sia spazio per criticare quello che è successo, e comincio a mettere giù uno scritto, i miei pensieri rispetto a questo studio. A un certo punto dico, ma questo credo che possa essere oggetto di revisione, e scrivo
lo scrivo in modo che ne esce quello che io poi privatamente chiamo richiesta di revisione. Sì. Ma anche quando io ho finito la richiesta di revisione, io è come se avessi finito di leggere un libro, finito di fare jogging o finito di fare qualsiasi altra cosa che faccio nel mio ambito della mia vita privata. Quando è che questo atto che io ho chiamato richiesta di revisione da mio atto privato diventa un atto giudiziario e quindi di rilevanza pubblica? Nel momento in cui io lo deposito in cancelleria e riceve un timbro. Prima di quel momento è un atto mio privato che io posso anche cestinare. Sì, sì. E quindi che nessuno mi può delegare, anche perché non c'è un processo aperto, un procedimento aperto rispetto a questo. Quindi il procedimento si apre nello stesso momento in cui qualcuno, nel caso di specie io, che ne sono legittimato ai sensi che ne dicano tutta una serie di soloni che hanno evidentemente detto che non potevo farlo perché sennò sarebbe cascato il muro del... Ok. Io che sono legittimato vado a depositarlo in segreteria, cosa che ho fatto, e da quel momento diventa un atto giudiziario. Prima di quel momento è un atto mio privato. Certo, chiaro. Ecco, tant'è vero che poi verrà mandato comunque alla Corte d'Appello di Brescia, no? Se fosse stato non legittimato a proporlo, no, io credo che non l'avrebbe mandato neanche il procuratore generale, presumo. Ma certo, ma io poi non lo so cosa ha nella testa il procuratore generale, quindi non mi esprimo sul punto. Certo è che il procuratore generale, ma anche questo è un dato riscontrabile, facilmente riscontrabile attraverso la stampa, certamente dopo 4 mesi in cui il procuratore generale se l'è tenuto sul suo tavolo, a un certo punto ha dichiarato alla stampa che non l'avrebbe mandato. Sì. Al che io scrivo una mail al procuratore generale, questa volta il procuratore generale peraltro la legge, la prima che gli ho mandato, prima di depositarlo, sembra che non l'abbia letta, la legge e gli chiedo in questa mail, dico al procuratore generale, guarda, ho letto sulla stampa che tu non sei intenzionata a mandare gli atti a Brescia. Mi puoi far sapere il perché? Sicuramente avrai fatto un provvedimento, no? Perché così si fa tra di noi, non si fanno i pubblici proclami, si fanno i provvedimenti scritti che io poi posso impugnare o no, se ritengo. Ovviamente anche qui il procuratore generale a me non ha risposto, perché non mi ha mai risposto, con me non parla, non ha mai parlato, però ha mandato gli atti a Brescia. Quindi c'è stato un momento in cui ha detto non mando a Brescia, l'ho detto ai giornali, io le scrivo la mail, dimmi perché non la mandi, giustificano, e poi invece, non sapendo evidentemente giustificarlo, l'ha mandata. Ecco, poi vediamo velocemente in che modo ha mandato gli atti, però io volevo fare un piccolissimo passo indietro, giusto perché sembrano cavilli, ma qui c'è scritto nero su bianco su questa sentenza, che nell'ufficio dove lei stava, cioè alla Procura Generale di Milano, è l'avvocato generale che può fare le revisioni e non altri. Io invece sapevo che la legge italiana individua nell'ufficio della Procura Generale l'ufficio che è tra i soggetti legittimati a proporre la revisione di un processo, no? Che poi lo faccia il procuratore generale, l'avvocato generale o il sostituto procuratore come ha fatto lei, credo che sia la stessa cosa. È l'ufficio del procuratore generale che è legittimato, della procura generale, no? Che è legittimata a fare le revisioni. Per quello lei dice, mi corregga se sbaglio, mi pare di aver capito, lei dice se anche ci fosse stato, diciamo, un regolamento interno che riserva all'avvocato generale la materia delle revisioni, questo viene in subordine rispetto alla legge, alla Costituzione, all'accertamento della verità e della giustizia. O sbaglio, dottor Taffo? No, questo è un po' il ragionamento. Sì, cioè, in generale la legge dice che è l'ufficio della Procura Generale. Lei faceva parte indubbiamente di quell'ufficio e quindi diciamo esisteva in quell'ufficio una riserva specifica a favore dell'avvocato generale, cioè solo lui, solo l'avvocato generale può fare le revisioni? No, esiste nell'ambito della Procura Generale di Milano un regolamento condominiale
Sì. come lo chiamo io, Sì. un regolamento condominiale che notoriamente ha forza giuridica inferiore alla Costituzione e alla legge, giusto? Possiamo Sì, dire sì, questo? direi Ok, di sì. ok, su questo possiamo essere d'accordo. Esiste un regolamento condominiale che dice come viene distribuito il lavoro, in genere, tutto il lavoro, no? Ci sono dei meccanismi, degli automatismi di distribuzione del lavoro. In merito alle revisioni, dice effettivamente che le revisioni, ma la revisione non è solo quella che è presentata dal procuratore generale nei confronti della sentenza passata in giudicato, esiste la revisione presentata anche dall'imputato, no? Certo. Esistono le revisioni che noi trattiamo perché provengono da un'altra corte d'appello, cioè esistono varie tipologie di revisioni che evidentemente entrano diciamo, nel nostro ufficio, ricevono un timbro e vengono delegate. Vengono trattate dall'avvocato generale e da questi, o trattate dall'avvocato generale stesso o delegate dall'avvocato generale. Ma non è questo la fattispecie di revisione che ho fatto io. Cioè, diciamo, il regolamento condominiale parla di altre fattispecie di Sì. revisione, perché, come ho detto prima, quello che ho fatto io è un fatto completamente anormale. Cioè, io voglio vedere il cretino come me che si va a leggere nel suo tempo libero un processo vecchio e poi fa un'istanza di revisione. Cioè, non è che ne trovi moltissimi in giro per l'Italia, gente che fa questo. Quindi quello che ho fatto io non è regolamentato, non fa parte di quel regolamento. Questo io sostengo. Chiaro. Peraltro la sentenza dice anche che la materia delle revisioni sarebbe riservata all'avvocato generale, ma Ma le altre? due E alle righe altre? due Le righe dopo altre? dice che il procuratore generale è l'unico soggetto legittimato alla proposizione della richiesta, no? Secondo me le due cose fanno fatica a stare insieme, però al di là di questo, come il procuratore generale nel caso specifico trasmette la sua richiesta? Perché lei ricordava giustamente prima, in un primo momento, dichiarazione pubblica, non la trasmetto, dopodiché la richiesta viene trasmessa comunque a rafforzare la bontà del suo ragionamento, no? Che lei era titolato a fare questa richiesta. Però ci arriva con una richiesta, come dire, il procuratore generale stesso afferma che la richiesta che lei ha fatto, dottor Tarfus, è inammissibile ed è carente di legittimazione e quindi praticamente la deposita a Brescia dicendo non tenetene conto. Tenete conto che il dottor Tarfus non era legittimato e che la richiesta che lui ha fatto secondo me è inammissibile. Tutto normale? Guardi, io nelle mie istanze difensive ho scritto che questa è una cosa che non si è mai vista, cioè che allora, l'ufficio della Procura Generale è un ufficio impersonale, quindi il Procuratore Generale, facendo proprio quello che ho scritto io, manda ad un altro ufficio giudiziario, quindi il proprio atto, chiedendo a quell'ufficio giudiziario di dichiararlo inammissibile. Io una roba di questo genere non l'ho mai vista e la cosa strana è che la Corte d'Appello di Brescia in qualche modo diciamo, l'ha acquisita come tale senza rilevarne l'anomalia. L'anomalia che un ufficio manda degli atti propri dicendo guarda, io te li mando ma non tenerne conto. Cioè, che mi pare abbastanza una contraddizione in termini, no? Poi, Ecco, sai, il diritto è un'opinione, tanto è che il diritto è un'opinione, ognuno ha la sua. Il problema è che alla fine di questo ciclo ognuno dice la sua, alla fine c'è un giudice che decide. Se il giudice non ritiene di farsi carico dell'accertamento della verità, di non farsi carico di dubbi che comunque ci sono sia sulla mia sì. richiesta di revisione, sia sulla colpevolezza o no. Va bene, cioè è il giudice che decide. Poi per fortuna esiste ancora il ricorso per Cassazione.
Ecco, poi sul punto della mancanza di novità vorrei tornare, se lei ha ancora qualche minuto, dottor Tarpus, però voglio ricordare anche che la sezione disciplinare del Consiglio Superiore della Magistratura le ha inflitto la sanzione della censura proprio in ordine a questa richiesta di revisione, in ordine ai suoi rapporti con la Procura Generale, col Procuratore Generale, no? Sì, sì, sì. Sì, c'è anche da dire che io poi ho fatto un esposto, perché, cioè ho reagito, non è che sono rimasto fermo, perché adesso non mi faccio dire delle cose. Io ho 40 anni di esperienza giudiziaria, che molti altri se la sognano, cioè se sono invidiosi non è colpa mia, cioè io credo di dover difendo la mia onorabilità, il mio modo di intendere questo mestiere, che evidentemente è un po' diverso da come molti altri intendono il mestiere di magistrato. Ecco. Quindi quella censura, diciamo, non ha inficiato la sua autostima No, di ho fatto, no, no, magistrato. no, no, assolutamente. Ho fatto ricorso per Mm. Cassazione anche sulla richiesta di censura, e vedremo come va a finire, perché le partite non sono finite qui, nessuna, Ecco, cioè ci sono tante partite ancora in corso. e staremo a vedere. Intanto, che effetto le ha fatto leggere che la sua richiesta era carente sotto il profilo della novità della prova? Cioè lei ha evidenziato nella sua richiesta cose che non sono affatto nuove. Ma guardi, il problema ritorno a quello che ho detto prima, il diritto è un'opinione, non è una scienza. Il concetto di prova nuova, il concetto di novità, è un concetto che nella giurisprudenza si può dire praticamente tutto e il suo contrario. Ehm, Esiste una bellissima sentenza che io poi ho citato nella mia richiesta di revisione delle sezioni unite, che in qualche modo ha cercato di dare anche su un filo storico, una struttura all'istituto della revisione, che ha aperto alla possibilità di revisione, nel senso quello che chi parla forbito chiama il favor revisionis, cioè ha cercato di allargare le maglie, cioè non di favorire un'interpretazione restrittiva, ma di favorire un'interpretazione diciamo più larga, favorevole alla revisione. Evidentemente la Corte d'Appello di Brescia ha ritenuto di restringere questa interpretazione, perché è pacifico, dico io, che le prove che sono state allegate alla mia richiesta e poi anche a quella degli avvocati sono nuove sotto un certo punto di vista, perché nuova non vuol dire che deve venire ad esistenza in epoca successiva ai fatti e alle condanne, ma vuol dire che deve essere una prova, un elemento di prova che o non è stato valutato, è preesistente ma non valutato dai giudici del primo e secondo grado, oppure nuova nel senso che la tecnologia intervenuta nel frattempo, la scienza e lo sviluppo scientifico e tecnologico intervenuti nel frattempo, favoriscono una lettura completamente diversa o in gran parte diversa rispetto alla lettura delle prove che veniva data sulla base della conoscenza scientifica e tecnologica di 15 anni fa. Ora, noi sappiamo, credo che sia conoscenza abbastanza comune, che lo sviluppo tecnologico e scientifico in 15 anni è un po' più veloce dello sviluppo della giurisprudenza, che è certamente molto, molto, molto conservatrice. Quindi la giurisprudenza non riesce a tenere testa allo sviluppo tecnologico, e un'altra di queste, questa è un'altra prova. Di questo ha dato prova anche di nuovo la Corte d'Appello di Brescia, che evidentemente ha ritenuto che lo sviluppo tecnologico e scientifico intervenuto in 15 anni non gliene frega niente a nessuno. Ecco, questo è il punto. È Ecco. una sorta di quello che ho detto prima, il dogma Dell'infallibilità. dell'infallibilità.
Ecco, lei ha anche usato in un commento che è stato pubblicato su affariitaliani.it, ha anche espresso, per meglio dire, un'altra sua convinzione su questa sentenza. Lei dice: questa sentenza è la negazione della giustizia, quella con la G maiuscola. Se chiunque esercita una funzione giudiziaria deve costantemente coltivare il dubbio. E lei ha anche detto che in questa storia i dubbi permangono anche dopo questa sentenza, dottor Tarfus, della Corte di Brescia. La Corte di Brescia ha solo dichiarato di negare i dubbi, ma i dubbi cioè non li ha sviluppati. Cioè allora, io non dico che io ho la verità infusa, non è questo che voglio dire. Io voglio dire, ma lo dico insieme agli avvocati, eccetera, noi abbiamo proposto alla Corte d'Appello di Brescia di rileggere anche alla luce delle nuove prove offerte e in combinazione alle nuove prove offerte, quello che è già stato letto dalle sentenze di merito di primo e secondo grado, di rileggerlo, no? Insieme a... io sono convinto che le due condanne all'ergastolo di Rosa Bazzi e Olindo Romano siano errate al di là di ogni ragionevole dubbio. Sì. Di sì ci vuole al di là di ogni ragionevole dubbio. Ecco, la Corte d'Appello si è rifiutata sostanzialmente di vedere, di valutare questi dubbi. Poi io non voglio assolutamente, non sono così arrogante da dire cioè che questi devono essere assolti. No, io non dico, io dico solo però hanno il diritto di una rivisitazione della loro posizione e delle prove che hanno portato alla condanna alla luce diciamo del progresso scientifico e tecnologico che è intervenuto nel frattempo. Poi verranno valutati dal giudice, spetterà poi al giudice valutare se queste novità sono idonee a far venire meno la responsabilità, ma certamente bisogna valutarle. Ecco, lei ha usato questa metafora, difesa del fortino a tutti i costi, anche a costo della vita di due probabili non colpevoli, come lei ha appena ribadito. Ecco, quello che mi aveva colpito anche nella sua richiesta di revisione è il fatto che lei dice: io mi sono mosso per amore di verità e giustizia e anche per rispetto verso due persone. Che possono benissimo essere giudicate colpevoli, ma prima di essere definitivamente colpevoli bisogna che superiamo questa quantità di dubbi più che ragionevoli di cui è costellata questa intera storia. Qui si è un po' perso di vista, diciamo, il rispetto delle persone e la difesa del fortino è diventata prioritaria rispetto alla difesa della verità, della giustizia, ma anche della dignità di due soggetti. Io adesso non voglio eccedere in una direzione, però è anche vero che tutta questa vicenda è costellata, secondo me, anche del mancato rispetto di queste due persone. Vuoi perché sono due più che quis de populo, diciamo, sono due persone, diciamo, molto deboli sotto il profilo intellettuale, sotto il profilo culturale, eccetera, ma sono state trattate molto male, diciamolo, no? Ma guardi, è chiaro che quando io dico che è stata violentata in qualche modo la giustizia, quella con la G maiuscola, è a questo che mi riferisco. Mi riferisco che noi stiamo parlando, teorizzando sulla novità, non novità, sulla revisione sì, revisione no, ammissibilità, inammissibilità, mentre due persone sono in galera. Questo è il punto. Cioè, delle due persone in galera sembra che non gliene frega niente a nessuno. E io questo lo trovo allucinante. Ed in questo io ritengo che la cultura del dubbio debba rodere il fegato al giudice. Non può nessun magistrato chiamarsi fuori da questo dovere di farsi rodere dalla cultura del dubbio. Io credo che, io ricordo, guardi, tanto per farle un Sì. esempio, io ricordo tanti anni fa, quando ero ancora sostituto procuratore della Repubblica,
chiesi una misura cautelare in carcere a carico di una persona per un reato che era un peculato, comunque è lo stesso, un reato contro la pubblica amministrazione. Sì. Lo chiesi e lo ottenni e mandai la polizia giudiziaria a eseguire l'arresto. Io sono andato a casa, mi sono messo a dormire in attesa che questi mi chiamassero la sera, il giorno dopo, per dire che l'avevano eseguito. Ma a un certo punto ero talmente roso dal dubbio che mi sono alzato di notte, sono tornato in ufficio perché mi è venuto diciamo ho avuto questo momento di dubbio, ma avrò fatto bene i calcoli se ha rubato o non ha rubato. Cioè, avevo questo dubbio, sono tornato in ufficio e mi sono messo a rileggere gli atti per vedere se effettivamente non avevo sbagliato. Ero giovane all'epoca, no? Poi mi sono tranquillizzato perché le cose che avevo scritto e per cui ho chiesto il mandato di cattura o mandato di arresto erano vere. Però mi ricordo benissimo che mi sono alzato e sono andato di notte a ricontrollare queste cose. Ecco, io credo che la vita umana, la vita delle persone, che è nelle nostre mani, sia un bene che deve essere qualcosa, un peso per ciascun magistrato. Non può così semplicemente mettere a posto le carte. Ecco, io questa cosa vedo che viene sempre di più meno, no? Nella magistratura. Poi, sai, il caso Olindo e Rosa è un caso estremo, ma è la punta di un iceberg, non è che sia l'unico caso in cui la mia critica a come si è modificato la giurisdizione mi fa dire che sono amareggiato di essere contento di andarmene. Ecco, peraltro qui apriremo tutto un altro discorso, perché mi viene da osservare, seguendo il suo ragionamento, dottor Tarfusser, che dal mio punto di vista di cittadino, una giustizia che questo problema del dubbio se lo ponesse costantemente, sarebbe molto più apprezzata dal cittadino normale. Invece, al contrario, c'è la visione per cui se tu ti poni il dubbio vuol dire che ammetti di avere sbagliato e questa sarebbe come una diminuzione del tuo ruolo. Per me sarebbe l'esatto contrario. Se io fossi davanti a un magistrato che si pone il dubbio, lo stimerei ancora di più, da cittadino qualunque, voglio dire. E questo forse c'è anche un meccanismo, un paradigma culturale errato alla radice di tutto questo. Ma c'è un po' di arroganza di fondo, cioè perché noi ci sentiamo appunto di avere in mano questo potere pazzesco, ma un'arroganza che è abbastanza diffusa, no? Io quando ero a Milano venivano a parlare con me delle persone, avvocati ma anche cittadini, che poi si meravigliavano perché io parlassi con loro, no? Perché evidentemente molti altri magistrati hanno sulla porta, non si ricevono le persone, gli avvocati si ricevono dalle 6 alle 7 di mattina, roba di ma 6-7 di mattina no, perché pochi vanno, però in periodi brevi e corti in mattinata, quindi cioè c'è un atteggiamento che io da parte della magistratura non di servizio ma di esercizio del potere, ecco, la definisco così. Io sono convinto che fare il magistrato sia ovviamente tu eserciti un potere, ma tu innanzitutto rendi un servizio. E l'esercizio del potere è solo una modalità di rendere il servizio. In realtà credo che ci sia in corso un ribaltamento di paradigma per cui l'esercizio del potere diventa l'essere il magistrato o l'idea di esercizio del potere. Ecco, dottor Tarfusser, prima di salutarci io vorrei toccare altri due punti che lei ha già anche pubblicamente messo alla nostra attenzione. Il primo, lei ha detto che ha anche un timore in relazione alla sentenza di cui stiamo discutendo, quella di rigetto della revisione per il processo della strage di Erba, Corte di Brescia.
Lei ha detto questa sentenza credo, e ho il timore che sia, diretta conseguenza della fatwa, della condanna, diciamo così, religiosa, che il potere giudiziario, ovvero la perversa correntocrazia, ha lanciato nei miei confronti, e che quei due poveracci, Olindo e Rosa, siano vittime collaterali sacrificabili. Una avversione nei suoi confronti che nasce e che è insopportabile per l'establishment giudiziario dal fatto che lei, lo ha ricordato, è l'unico capo di ufficio giudiziario che ha dato prova di una possibilità, di quella di gestire in maniera efficiente e efficace la giustizia, no? Attraverso il modello che lei ha implementato a Bolzano. Conferma questa sua sensazione, questo timore? Cioè, il timore lo confermo, spero che non sia così, Mm. ovviamente, però il timore è qualcosa di più che una mia sensazione. E questo sa perché? Perché io recentemente, chiudendo l'ufficio e quindi chiudendo, diciamo, 40 anni di vita professionale, ehm, lasciando Milano, chiudendo l'ufficio a Milano, io ovviamente ho un mare di carte prodotto in 40 anni che in qualche modo mi portavo in giro per l'Europa fino a Milano. E a un certo punto per chiudere, dovevi cercare di buttare via quello che non serviva, di tenere quello che in qualche modo comunque ha caratterizzato la tua vita. E per fare questo devi leggere. E quindi mi sono riletto tutta una serie di cose che ho scritto negli anni. E c'è un atto che io ho redatto l'11 giugno 2006, e quindi in epoca completamente non sospetta per nulla. Stavo finendo di fare il procuratore della Repubblica a Bolzano, forse 8, forse proprio 2008, comunque, anzi 2008. Stavo finendo di fare il procuratore della Repubblica di Bolzano e c'è stata la possibilità, proprio per quello che avevo fatto a Bolzano, dimostrando, non con i fatti, non con le chiacchiere, che si può gestire un ufficio in modo corretto ed efficiente, trasparente ed efficace, che si può fare. Ehm, per cui il ministro della giustizia è diventato, ha ritenuto che io potessi essere una persona candidabile per un posto al ministero nell'ambito del Dipartimento dell'Organizzazione, cosa che mi sarebbe anche piaciuto fare, perché avrei potuto portare la mia esperienza di efficienza al ministero e quindi da lì Sì. diffonderla. Quindi io parlo con il ministro, nel senso che abbiamo un colloquio, e il ministro mi chiede se potessi scrivergli una nota nel senso, cioè, ricapitolando per quello che io, come io vedo una Sì. giustizia, cosa che io ho fatto. E questa nota è dell'11 giugno 2008, adesso sono abbastanza sicuro. Quindi io questa nota la porto al ministero, e poi evidentemente un mese dopo mi viene chiesto se volevo andare a fare il giudice alla Corte Penale Internazionale, cosa che ho accettato ben Sì. volentieri e mi sentivo molto onorato, sono contento di questa straordinaria esperienza, sia ben chiaro. Io però fino al giorno prima di andarci ho detto: se mi chiamasse qualcuno in Italia per fare qualcosa per la giurisdizione italiana, io rimango immediatamente qui e rinuncio a fare il giudice della Corte Penale. Evidentemente Non è nessuno mi ha successo. chiamato, non è successo, quindi io me ne sono andato. Adesso, riguardando appunto gli atti di allora, mi imbatto in questa nota, in una copia di questa nota che scrissi allora, che poi non avevo mai più riletto. E devo dire, è una nota che io ancora oggi sottoscriverei integralmente, ma che ho capito è stato l'inizio della mia fine. Perché ho scritto delle cose che evidentemente non possono piacere ai magistrati. Alla magistratura, quando io parlo di magistrati non parlo dei singoli magistrati, parlo del potere giudiziario, quello che poi si concretizza nelle quattro correnti, quindi quelli che gestiscono le quattro correnti di cui io
mi onoro di non aver mai fatto parte. È chiaro che quello che io all'epoca scrissi non poteva piacere a chi gestiva il potere giudiziario, e siccome il ministro della giustizia evidentemente è circondato da magistrati a cui ha fatto avere questo mio scritto, questi gli è venuto i capelli dritti in testa e ha pensato: bene, dobbiamo trovargli un posto fuori dall'Italia, così non nuoce più. Quindi da allora, e poi sono stato 11 anni all'estero, quando sono rientrato, per questo dico la fatwa, no? Perché Sì, questi non dimenticano, e quindi si è abbattuta la fatwa su di me, perché il potere giudiziario non dimentica chi sono i suoi avversari. Del resto l'abbiamo documentato proprio qui tanti anni fa in una vecchia rubrica di questa radio che anche al Ministero di Giustizia tutti gli incarichi vengono gestiti con il bilancino del peso delle singole correnti, quelle che lei ha citato prima. Non certo. c'è una correntocrazia efficacissima, Ma non diciamo, solo, anche al Ministero. ma non solo al Ministero, cioè qualsiasi cosa che facciano i magistrati che vanno in Cassazione, i magistrati che vanno a fare i concorsi della magistratura, a fare i membri per il concorso di magistratura, i magistrati che vanno all'estero, cioè tutti vengono selezionati secondo criteri della correntocrazia, in bilancini, equilibri interni loro. Cioè, questo è pacifico. Io sono un po' l'eccezione per motivi, credo, visto dal loro punto di vista, hanno avuto sfortuna nello stesso momento in cui mi hanno fatto diventare il procuratore della Repubblica di Bolzano. Ultimissima cosa, dottor Tarfus, lei ha notato, e qui torno alla vicenda strage di Erba, sentenza di Brescia che rigetta la revisione, lei ha evidenziato un fatto, lei ha sottolineato sfuggito ai più, effettivamente è così, che la giudice relatrice della sentenza che ha detto no alla revisione è la stessa giudice relatrice della sentenza di primo grado a carico di Bossetti, un altro illustre condannato, no? Lei ha detto questa cosa forse merita una riflessione. Che riflessione fa lei su questa coincidenza? No, io faccio una molto semplice riflessione. Quando io sono venuto a sapere, e lo sono venuto a sapere abbastanza presto, nel senso che non appena era stata nominato giudice relatore, io poco dopo l'ho saputo, adesso non mi ricordo come e da chi, però l'ho saputo. Io immediatamente ho pensato, forse non è la cosa migliore, perché comunque si decida, e io questo ovviamente non potevo saperlo in quel momento, poteva esserci o in un senso o nell'altro, poteva dare adito a qualche riflessione che ho fatto io allora. Io lascio, cioè non conosco la collega, quindi non dico nulla, però non credo che fosse proprio la scelta felicissima, ecco, questo proprio perché è relatrice di due processi estremamente controversi. Noi sappiamo che il giudice relatore ha cioè noi magistrati sappiamo come il giudice relatore ha un forte imprinting sulla decisione collegiale, cioè quella poi è il giudice relatore che tendenzialmente studia in modo approfondito il processo e poi fa, appunto, come dice la parola stessa, la relazione agli altri colleghi. Non mi sembrava una scelta felicissima, ecco, poi ognuno trae le conseguenze che vuole, no? Allora, dottor Tarfus, io la ringrazio per questa lunga conversazione, credo anche molto utile per chi la seguirà e per chi la sta seguendo. Un'occasione persa o c'è una possibilità, diciamo, per riparare a un errore, a una serie di errori? Come la vede lei? Guarda, io fino all'ultimo la speranza, io sono tendenzialmente una persona ottimista. Io non posso pensare che due persone che io ritengo non colpevoli, tanto per essere molto chiari, potrebbero anche dopo il processo di revisione essere ricondannati, non dico questo, no? Valutando le prove nuove insieme a quelle vecchie. Io non dico questo, io penso di no.
ma troverei veramente, mi manca la parola, mi manca davvero la parola, cioè perderei completamente la fiducia nella giustizia in cui ho creduto per 40 anni e per cui ho lavorato per 40 anni. Grazie a Kuno Tarfusser. Grazie, dottor Tarfusser. Grazie a lei. A presto. Grazie, a presto. Avete ascoltato Auto da Fè.